Amici e amiche di Sicilia Magazine, ben trovati e ben trovate. Agata se n'è andata. Direte voi, vabbè, peggio per lei. No, Agata se n'è andata è il titolo del libro di Toni Rizzo, un affresco della nostra città, Catania, a volte contraddittoria. Protagonista Agata. E noi siamo qui per intervistare l'autore e l'editore. Venite con me. Da dove nasce l'idea di stampare e pubblicare questo libro? Beh, nasce dal messaggio che io voglio dare alla mia azienda, che ho sempre dato alla mia azienda. Alcantara vuol dire ponte. Nel logo noi l'abbiamo riportato, lo vedete, il cappello della donna è il ponte, il fiume sono i capelli e questo ponte per noi unisce il vino con l'arte e la poesia. Non a caso tutti i nostri vini li abbiamo chiamati con nomi di poeti, di autori siciliani. E quindi, come dire, nel solco di questa logica di voler dare una forte identità culturale e territoriale alla nostra azienda, abbiamo voluto fare anche un settore che si occupa di pubblicazione di libri. In effetti questo è forse il 7° o 8° libro che io pubblico. Sin dal momento in cui abbiamo iniziato a produrre vini, il primo vino si chiamava Oscuro Oscuro ed era una silloge di poesie di Nino Martoglio. Poi cerchiamo di fare dei vini raffinati, eleganti e che come dire, se ci riusciamo a far partire un'emozione bevendo un sorso di vino è bello. In estrema sintesi il nostro slogan è Vini Alcantara, poesie da bere. Se riusciamo a far bere la letteratura insieme al vino e insieme alla poesia abbiamo fatto, credo, bene il nostro lavoro. La nostra azienda vuole dare anche dei messaggi sociali. Mediamente ogni 2 anni facciamo un evento. Una volta abbiamo fatto dipingere le bottiglie, una volta abbiamo dato i nostri tappi per fare delle sculture. Tutte queste opere che realizzano gli artisti, abbiamo chiamato tanti artisti normalmente della Sicilia ma anche italiani, le mettiamo all'asta. Il ricavato l'abbiamo destinato a 2 associazioni che si occupano di bambini abbandonati, una a Catania e una a Palermo. E l'ultima cosa, stiamo facendo una cosa bellissima, il caffè letterario al Teatro Stabile, dove ci saranno degli attori che leggeranno dei brani e io e degli amici recitiamo delle poesie, parliamo di Alcantara e facciamo bere un bel bicchiere di vino insieme ai nostri amici dell'ONAB che ci danno una mano. Ma la trama è molto semplice, centrata su 2 personaggi principalmente. Un ragazzo che non ha mezzi importanti, ha una fidanzata povera come lui e poi invece una signora di buona famiglia che ha una figlia che si chiama Agata, che scompare, se ne va senza dare notizie perché tanto la madre è mondana, tutta piena dagli impegni, dalle feste, da tutto ciò. La figlia invece se ne va perché detesta questa mondanità, è molto più vicina invece alla gente povera. Diciamo che la molla che mi ha fatto scrivere il libro che è il sangue di questa vita del libro è nell'odio amore verso questa città. Per le strade rari passanti, poche auto, i camion della nettezza urbana che non hanno rispettato e basta adesso. E basta perché non è che io sono qua un giullare di corte che devo fare tutto io per provvedere a questa famiglia. Se volete sapere il resto della storia, acquistate Agata se n'è andata. E mo me ne vado pure io. Ci vediamo alla prossima puntata di Sicilia Magazine. Ciao!